Mannaggia miseria, mannaggia morta, mannaggia uriavola. Ecco, le imprecazioni napoletane cominciano quasi sempre con un mannaggia, male ne aggia, male ne abbia, e quindi mannaggia, mannaggia bubà, ecco, bubà. Bubà questo va spiegato, perché sto bubà probabilmente era un imbroglione della Napoli ottocentesca, uno che faceva piccoli ladrocini, piccoli furtarelli, e quando qualcosa ti mancava si dava sempre colpa a stu bubà, quindi ma non trovavi i soldi, mannaggia bubà che me li avrà rubati, una sorta di mannaggia Sacripant, che pure era un personaggio in qualche modo mitologico, anche se Sacripant si dice in tutta Italia, un uomo grosso, gradasso, magari ecco, un uomo di malaffare. Mannaggia bubà viene citato da Edoardo De Filippo nella commedia Chi è più felice me? Quando uno fa un segnale, mannaggia bubà, voleva dire insomma delle cose. Oppure questo bubà forse è onomatopeico, viene dall'abbaiare dei cani, i cani che stanno alla difesa delle case private, delle ville, i cani che stanno dietro ai cancelli, donde infatti nasce l'altra locuzione, mannaggia i cani canciella, mannaggia. I mannaggia sono tantissimi, mannaggio suricille e pezzanfous. Ecco, in questo caso l'imprecazione è leggera, si riferisce a un topolino e a quelle pezze bagnate che si mettevano sotto le porte per evitare che i topolini entrassero, ma su mannaggio suricille e pezzanfous le ipotesi etimologiche poi sono centinaia. Mannaggio pataturk. Pataturk forse è una edulcorazione di una bestemmia, per evitare la bestemmia si imprega su pataturk. Oppure, dato che la lingua napoletana è una lingua solenne, di grande cultura, si fa riferimento, come devo dire, a una vendetta contro le invasioni dei turchi, dei saraceni. Non dimentichiamo, per esempio, nel 1558 i saraceni fecero razzia sulle coste meridionali, invasero anche la città di Napoli. Allora, come se i napoletani se la prendessero contro il popolo turco, contro i saraceni, imprecando contro il primo presidente della Repubblica Turca, che si chiama Mustafa Ataturk, e quindi se ce la pigliamo con lui, ma è un'ipotesi etimologica. Mannaggia marina, ecco, la marina. Beh, anche qui potrebbe essere diciamo un'imprecazione leggera per evitare una bestemmia, però probabilmente c'è un'ipotesi storica, insomma, che fa riferimento a un'imprecazione di Francesco II, l'ultimo re di Napoli, Francischiello, il quale si era prese, come dire, con la marina borbonica, quasi a dire: ma com'è possibile? Mannaggia la marina, che la marina così forte, così potente, si lasciò bucare, si lasciò fregare dalle 1000 camicie rosse garibaldine, quindi mannaggia la marina, mannaggia. E ancora, continuando con i mannaggia, mannaggia a Cardarella, e qui in questo caso è un grande comico napoletano, Francesco Procopio, che la riporta in tantissime sue esibizioni. La Cardarella è il recipiente dei muratori per impastare la calce o per portare via a sfravagatura. Mannaggia la colonna, in questo caso il riferimento storico alla colonna infame, la colonna dei debitori insolventi, la colonna quella che era lì a Castel Capuano, quindi mannaggia la miseria di colui che aveva avuto un rovescio di fortuna e veniva legato alla colonna infame. Ma soprattutto i mannaggia napoletani, dato che il popolo napoletano ne sa sempre una più del diavolo, ci si rivolge sempre, come devo dire, piuttosto che al proprio interlocutore, ai suoi avi, ai suoi morti. Voglio citare una poesia di Federico Salvatore, uno dei più grandi poeti contemporanei, un maestro della lingua napoletana recentemente scomparso, il quale in una poesia sui morti diceva: mannaggia chi ti sono il campana morto. Ecco, in questo caso poverino, però si dava la colpa a quel povero sacrestano che suonava le campane. Ma quella inimitabile che vince in fantasia è quella bestemmia, le scorze di limone, che sono sorvute, allucidai in maniglia a tona, ricasci morte, tutti morte, remorte, restramorte, chi te morte. Insomma, cito la poesia di Salvatore in maniera impropria. Chiedo venia alle signore, mi scusino i signori, ma col detto è veritiero. Vire Napoli e poi muore. A nave cammina e a fava si cosce. Fa cavara a mare, vi calisce. Il calendario napoletano del mare 2025. 365 modi di dire legati alla cultura del mare commentati da Amedeo Colella. In tutte le librerie e in cartolibrerie.
Quando mare è calmo, ogni strunza è marinara.